Ragazzi, sono chiuso in macchina per cercare di fare allora faccio vedere un timelapse dal passo del gioco. Ora è iniziato anche un po' a piovere e tiro un vento ma della Maronna, proprio una cosa pazzesca. Se esco vi faccio vedere una ripresa da fuori pioviscola, una pioggia, un tempo veramente di merda, proprio una cosa. Guardate, io sto cercando di riprendere, non vi faccio la telecamera, l'ho messa dentro perché sennò non mi casca dal cavalletto, e sto cercando di riprendere le nuvole che ormai è diventato un po'